ça, maman? Maman, tu te fiches du monde, là, hein? Moi, j'ai du mal à voir où est la vérité là-dedans. Attendre ma fille devant le portail de son école et la voir arriver vers moi en courant me mettait en joie. Lumière était toujours l'une des premières à sortir et nous rentrions à la maison, main dans la main. Elle me racontait alors sa journée dans les moindres détails, mais c'est jamais arrivé une seule fois. La verità della finzione, la finzione della verità. È intorno a questo nucleo tematico che si articola il 14° lungometraggio di Hirokazu Koreeda, ambientato interamente a Parigi, tra le mura della grande villa in cui risiede Fabienne, anziana star del cinema francese, e il set dove si svolgono le riprese del suo ultimo film, nel quale riveste il ruolo di coprotagonista. Il primo lavoro girato fuori dal proprio paese dall'autore nipponico è tuttavia privo di escursioni nella Ville Lumière. Tutto l'interesse è infatti riversato sui personaggi e sulle dinamiche familiari che ne regolano i rapporti, in un continuo gioco di rispecchiamenti tra il vero e il falso, tra il cinema e la vita. D'altronde la memoria e la sua fallacia e il nucleo familiare, ritratto come sempre nella sua imperfetta, benché vitale costituzione, sono i temi che da sempre informano il cinema di Koreeda, che qui aggiorna il proprio discorso facendo uso dei corpi di due grandi star francesi appartenenti a generazioni diverse, Catherine Deneuve e Juliette Binoche, entrambe brave nel dare intensità ai propri personaggi. J'ai le droit de choisir les épisodes de ma vie, non? C'est pareil que tu culpabilises. Et pourquoi je culpabiliserais vis-à-vis de Sarah? Tu sais très bien, non? Un utilizzo che non solo serve a omaggiare una delle cinematografie da lui più amate, ma soprattutto per provare a comporre un prismatico ritratto sulla figura dell'attore, ovvero colui il quale, proprio come dice Fabienne in una battuta, non può dire la verità e proprio per questo è costretto a costruire la propria vita su un'enorme, articolata menzogna nella quale ogni rapporto viene necessariamente edulcorato, trasformato, falsificato. Tanto che nella biografia scritta da Fabienne la figlia non trova corrispondenze. Alla verità, insomma, sembra suggerirci Koreeda, evocando in qualche modo la medesima posizione di Antonioni, il cinema non può arrivare in maniera diretta, ma vi può comunque giungere mentendo, improvvisando, filmando l'inessenziale, concentrandosi sui volti delle due star con l'atteggiamento documentario, rimanendo in atteso che il personaggio diventi finalmente persona, e così filmarne la fragranza. 真実